Giunto a Las Vegas, Gianni incontra il grande Polanca, l'artista che il pubblico italiano considera il suo gemello americano. Polanca al pianoforte intona melodie celebri e scherza amabilmente con un Morandi visibilmente emozionato e felice dell'eccezionale scambio artistico e umano con questo grande della musica. My friends, I'll say it clear, state my case, of which I'm certain. I lived a life that's full, I traveled each and every highway. But I'm glad to say I'm with you today. But did it my way. To Johnny too and Italy, it's nice to see you again. You're so nice to see. I thank you all. Thank you from Paul. I thank you my way. Sono io Paul che ringrazio te, perché veramente tu sei nel cuore di tutti noi italiani, anche nel mio cuore, veramente. Ora sono passati 18 anni da quando tu hai cominciato a cantare. Sono passati 18 anni e ci sono stati due momenti importantissimi nella tua carriera, diciamo. Il primo, quello del fenomeno mondiale, del successo di un sedicenne, e dopo 18 anni invece diventare una star di prima grandezza qui a Las Vegas. Mi vuoi dire qualche cosa a proposito di queste due situazioni, di questi due successi? Scusi, io parlo inglese, sì, perché sì. L'italiano è sì, pochito. The many years that Riflettendo a distanza di anni sul successo ottenuto quando ero ancora adolescente, non saprei proprio come definirlo, oggi che questo successo è ritornato. Quando arrivarono i nuovi suoni, i nuovi gruppi, la nuova musica, sentii che avevo perso il mio posto nell'ambiente musicale e la generazione degli artisti della mia età, che erano ancora giovani, stava diventando una generazione di dimenticati. Ho cercato allora dentro di me per trovare materiale per scrivere nuove canzoni. Mi sono seduto ed ho cominciato a raccogliere sentimenti, sensazioni e pensieri, tentando di ricreare un nuovo Polanca, cercando di ritrovare un'altra volta la mia generazione, che intanto era cresciuta al punto che oggi sono quasi tutti sposati e occupano posti di responsabilità nella nostra società. Non so che cosa sia l'ingrediente che crea il nuovo successo di Polanca. Cerco di scrivere canzoni con argomenti che trago dalla mia esperienza e dalla mia vita di tutti i giorni. Having My Baby, One Man Woman, per esempio. My Way è una canzone di rabbia e di rivincita sulla vita. E appena l'ho scritta ho sentito che l'unico che la poteva cantare come volevo io era Frank Sinatra. La casa discografica con cui stavo diceva: questa canzone la devi cantare tu, adesso hai bisogno di un disco in classifica. Io ho risposto: l'autore in questo momento è più importante del cantante. La canzone poi è diventata più importante perché molta gente si identifica con Frank Sinatra. È stato l'inizio del mio successo come autore. Quando si riesce a capire che bisogna uscire dal proprio egoismo e dall'amore per se stessi, dando le proprie canzoni agli artisti giusti, si è quasi arrivati al successo. Non tengo mai canzoni per Polanca. Questa settimana ho parecchie canzoni in classifica. Una cantata da Frank Sinatra. Un'altra da Tom Jones, una nuova di Barbara Streisand. C'è una ragazza nuova, Linda Ronstadt, un'artista di sicuro talento. Anche lei è in classifica con una mia canzone. There
you go, and baby, here am I. Oh, well, you left me here so I could sit and cry. Well, golly gee, what have you done to me? Well, I guess it doesn't matter anymore. Senti, Paul, tu oggi sei un artista completo e sei, rappresenti una parte importante della canzone americana. Ma vogliamo ricordare alcune delle tue prime canzoni? La prima, the first one. I'm so young and you're so old. This my darling, I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I, we will be as free as the birds up in the trees. Oh, please stay by me, Diana. Wonderful. Io avevo 13 anni in quel periodo e cominciavo a cantare appunto Gianni Morandi, il Paul Anka italiano, e lei dice, you are my destiny. In Canada, is it Paul Anka, Gianni Morandi a Canada. Senti Paul, quella canzone che è molto conosciuta in Italia si chiama Put Your Head on My Shoulder. Oh, sì, l'italiano dice abbandonati amore. Put your head on my shoulder. Canta la canzone You are my destiny. You are what you are to me. You mean more than life to me. That's what you are. Senti, perché non ricordiamo qualcuna delle canzoni che hai inciso in Italia, per esempio, ogni volta, ogni giorno, sì, in italiano? Vogliamo ogni volta is my favorite cosa. Yeah. Ogni volta che torno, non vorrei più partire. Pagherei tutto l'oro del mondo se potessi restarmene qui. Ho negli occhi il colore del tuo mare, ho nel cuore l'azzurro del cielo. Ogni volta che devo partire, ma mi importa un ricordo di te. Today I'm with my friend Johnny. We're in Las Vegas and it's nice seeing you. You have come here to visit me, Johnny. And I say hello to you and all my friends in Italy too. Oh yeah, ogni giorno. Ogni giorno pensa a me, quando raggi del sole ti svegliano. Ogni giorno baciami e dimentica il mondo baciandomi. Innamoratissimo. Wonderful. Quando verrai in Italia? Io ritorno in August on the boat. Holiday. Yes, I go every summer. I go to Europe and Italia, and I go to Portofino, Viareggio. Senti Paul, per salutarci io vorrei che tu ci cantassi la canzone che ha avuto uno straordinario successo in America quest'anno, che è Baby, la tua ultima canzone, se ce la fai ascoltare. You haven't my baby, what a lovely way of saying how much you love.